Sembrava cosa fatta per la soluzione del problema, togliendo dal disagio decine di famiglie, con gli interessati che avevano tirato un sospiro di sollievo vedendo arrivare gli operai all'indomani del nostro servizio. Invece niente di niente. Dell'intervento degli operai rimane lo scavo, per fortuna ricoperto, con la strada che rimane però senza asfalto. E così i tempi si allungano per vedere risolto il problema dell'acqua che non arriva nelle case ormai da 3 mesi. Ricordiamo che siamo dalle parti del viale Sicilia, Fontanelle, dove le abitazioni vengono fornite da autobotti, un servizio che si può accettare per un brevissimo tempo, non certo 3 mesi. Ci abbiamo guadagnato fin qui una buca davanti all'ingresso del negozio, dice il titolare dell'edicola Francesco Genova. Intanto è stato incaricato un legale per diffidare l'AICA ad intervenire, ma questa volta per far tornare l'acqua nei rubinetti e non per un semplice sopralluogo.